Ciao a tutti e a tutte e bentornati. Oggi torniamo per bivacchi solitari in alta quota 2400 metri ai piedi del Pizzo San Martino in Valle Anzasca, quindi potremmo definirla la regina della bassa Valle Anzasca, una cima molto iconica che risaliremo molto probabilmente domani. E oggi ci aspetta molto dislivello, a 1800 metri di dislivello fino al bivacco Lamè e poi altri circa 300 metri per arrivare alla vetta del Pizzo San Martino. Ci sarà da camminare sotto il sole cocente, al caldo. Fortunatamente le temperature sono rientrate un pochino nella norma estiva e ci aspetta una bella notte al fresco, finalmente, con temperature minime tra gli 8 e i 10 gradi. Spettacolo. Prima di proseguire il nostro giro vi voglio presentare un accessorio che ho portato qui con me, cioè un nuovissimo drone rivoluzionario, l'Antigravity A1, che è questo qui, un drone sotto i 250 grammi, quindi un drone che si può pilotare senza patentino. La peculiarità di questo drone è che ha due videocamere che permettono una visione a 360 gradi, totalmente immersiva. E con visione a 360 gradi intendo che noi andremo ad indossare il nostro visore, i nostri goggles e avremo la sensazione di volare sul drone. Quindi ci potremo girare attorno, sopra, sotto e vedere a 360 gradi tutto quello che ci circonda. Una vera e propria esperienza di volo virtuale ma reale, perché insomma l'esperienza poi è reale, il drone vola dove vogliamo noi. Si comanda questo drone con questo joystick, quindi è un drone anche per principianti, molto semplice da utilizzare e la cosa bella, diciamo, che è che non dobbiamo per forza di cose avere una ripresa perfetta all'istante, perché riprendendo a 360 gradi possiamo poi editare successivamente le nostre foto e i nostri video creando l'angolo di inquadratura che più preferiamo. Quindi avremo una regia infinita che potremo modificare successivamente a casa, quindi non dobbiamo preoccuparci di fare la ripresa perfetta. È un drone di grandissima qualità, vi posso dire, tutta la componentistica, sia il joystick, il drone e i goggles sono veramente eccellenti, i goggles sono estremamente nitidi. Ne ho parlato in un video dedicato, una recensione dedicata, quindi vi metto in descrizione il video in cui potrete trovare tutte le informazioni più in dettaglio riguardo questo drone. Per il resto godetevi le riprese, controllate sempre in descrizione perché molto probabilmente ci saranno dei codici di sconto e delle offerte speciali in collaborazione con il canale. Ho avuto un attimo di brivido, sapete perché? Perché stavo scivolando in un tratto stupido, banale, ma che potenzialmente era molto pericoloso. Qui, con le foglie secche, stavo finendo giù da questo dirupo e potenzialmente poteva essere pericoloso perché sì, ci sono delle piante che mi avrebbero fermato, però è un bel dirupo. Eccoci in questo vecchio alpeggio totalmente abbandonato, in rovina. Ci sono diverse costruzioni, diverse baite crollate e qui possiamo vedere il muraglione di quella che doveva essere una strada delle vacche che veniva percorsa in passato. È un'Alpe molto particolare perché è costruito proprio a ridosso di una parete strapiombante, anche la
tecnica costruttiva è molto rudimentale. Qui sotto vediamo anche una tavola di legno, una anta di una porta delle baite, che probabilmente è stata usata come giaciglio, probabilmente da qualche cacciatore. Oggi ho deciso di percorrere il sentiero alla sinistra orografica del Rio Lasino, che adesso andremo a attraversare, mentre domani farò il contrario e scenderò dall'altra parte. Zona molto bella, molto selvaggia, sentiero c'era non c'era perché comunque la vegetazione è molto alta. Wow, adesso ci sono un po' di petraie da attraversare, ne ho già fatta una e dobbiamo superare anche questa. Eccoci arrivati all'Alpe Asinello a 1850 metri. È un Alpe splendido, guardate che posizione spettacolare, isolato. Ai piedi del Pizzo Lamè e del Torrigia, che è lì, mentre il Pizzo San Martino resta lì dietro e non si vede adesso. Guardate che meraviglia questa baita, davvero splendida. Certo, per arrivarci c'è da fare parecchia fatica. Ancora circa un'ora e mezza e 600 metri di dislivello per arrivare al bivacco Lamè. All'Alpe Lasinello adesso vedo un gruppo abbastanza numeroso di escursionisti, sono 13 ne ho contati, e sono scesi da dove scenderò poi io domani, quindi da quel versante lì. Ed eccomi finalmente arrivato al bivacco Lamè. 2422 metri. Adesso tempo di recuperare l'energia e poi penso di salire su al Pizzo San Martino, in modo domani da scendere facendo la variante e facendo solo la discesa. Adesso sono da solo, ma forse arrivano altri 2 escursionisti. Per quelli che mi chiedevano fino a che quota ci sono le zanzare, sappiate che qua a 2400 metri è strapieno.
Ed eccomi al Pizzo San Martino, 2773 metri. Vista incredibile su tutta la Valle Antrona di qua. E qualche nuvola in arrivo di qua, purtroppo. Oggi ho accumulato 2000 metri di dislivello positivo. Sono stanco, sì. Buongiorno a tutti dal bivacco La Me, dietro a me il lago sfondato. Allora, abbiamo dormito in 5 nel bivacco, quindi ho dovuto essere un po' più morigerato con le riprese perché non volevo disturbare i ragazzi che erano con me su in bivacco. È stata una bellissima serata, comunque clima bello fresco, finalmente abbiamo provato un po' di freddino anche alla sera. Si stava bene col piumino anche. E prima di salutarvi vorrei accompagnarvi ancora con me in un pezzettino di questo percorso che porta a un altro lago, il Lago Grande. Dopodiché torneremo giù verso l'Alpe L'Asinello e da lì in poi tornerò sempre da un altro itinerario. Cercherò di evitare di fare l'itinerario fatto ieri. Comunque ci saluteremo lì, quindi
Venite con me, vi faccio vedere quest'altro lago, quest'altro tratto di percorso, visibilità al momento zero. Vedete, si parte subito con un tratto decisamente in costa, molto esposto. Lì vedo in lontananza le bandierine, quindi adesso bisognerà capire, ma c'è da passare qua in mezzo. In realtà la traccia che sto percorrendo non è segnata sulle mappe, ma come vedete ci sono le bandierine del CAI e dovrebbe essere la traccia che porta sulla vetta del Pizzo Lamè. Poco male, alla fine è una cima che non avevo mai fatto, però considerate che è così, molto esposto, abbastanza da brivido, bisogna stare un po' attenti col passo e restare attaccati un po' ai cespugli. Ed eccomi ai piedi del Pizzo Lamè, lì sotto c'è il lago Grande e adesso niente, ormai che sono qua dovrò trovarmi una traccia, quindi scenderò giù di qua a vista. Non credo che ci siano le bandierine del CAI, vedremo. Comunque ormai devo scendere di qua e poi mi ricongiungerò col sentiero che passa lì sotto al lago Grande. Ci sono i segni del CAI un po' sbiaditi, ma ci sono, quindi adesso si va giù di qua, si scende praticamente lungo questo pendio erboso sicuramente fino alla base. Un altro posto stupendo, meraviglioso, isolamento totale, non c'è nessuno al momento e regna il silenzio totale. Eccomi tornato all'Alpe Lasinello. Adesso faccio un rientro molto spedito a casa. Insomma, spero che questo video vi sia piaciuto, spero di avervi intrattenuto con dei bei paesaggi e i soliti luoghi fantastici delle nostre Alpi Ossolane. Se vi va, lasciatemi un commento così aiutate l'algoritmo, iscrivetevi e mettetemi un like. Ci vediamo al prossimo video, un saluto a tutti, ciao da Luca, alla prossima! Questa è una vipera, guardatela lì. Sentite come soffia.